La poesia dell'istante Ogni istante poetico reca in sé il primo istante in cui ti ho incontrato, ed è già poesia. Amare vuol dire essere qui, nel presente, il pensiero stesso di poterti abbracciare ovunque, e come se fosse la prima volta. La scrittura è più viva se è la vita stessa. Scriviamo la vita vivendola, scriviamo una poesia camminando lungo un torrente, inondati dai raggi del sole. Ti ho vista in mille riflessi. Amare è non smettere mai di scrivere, è non finire un discorso iniziato, in quel primo istante che scorre ancora con noi, quando ogni giorno riprendiamo tutto da capo, con la stessa voglia, pensando a dove eravamo rimasti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.